La storiografia di questa canzone è difficile per notizie scarse e contradditorie. Della canzone esiste una trascrizione di Pietro Labriola per la musica e di Ernesto Preite per il testo, trascrizione del 1848 o 1878, sulla base del testo originale di autore ignoto che risale al fine 600-inizio 700. Parla di un amore senza speranza. L'innamorato ricorre a un cardellino, l'uccellino simbolico della cultura napoletana, che lo considera un messaggero d'amore. La canzone esprime il tormento del protagonista per l'amore non corrisposto, di cui è ignoto il motivo. Per contattare la persona amata è scogito a un'idea. delega un cardellino a cui è insegnato il modo di contattarla e di comportarsi come un uomo innamorato e passionale. Il racconto si sviluppa in otto momenti di quattro versi ciascuno. La prima strofa parla della necessaria istruzione professionale del cardellino e poi suggerisce al cardellino dei comportamenti simili a quelli di un uomo innamorato e passionale. Per esempio, se trova che la ragazza sta facendo l'amore, gli dice di prendere il coltello nascosto sotto l'ala, di immergirlo nel cuore e di portargli il suo sangue. L'usango tummata vultà. È la legge del maschio latino. Anche John Bytes ha ripreso questa antica canzone e la canta in napoletano a un pubblico americano, ma prima ne spiega il contenuto. Sentite come il pubblico ride quando racconta il pezzo del coltello che ho appena citato poco fa. La frase che sentirete da John Bytes è questa «Someone told me a song about a little bird, a bird called Cardillo. A man says to the bird to go to his white heart's window. If she sleeps, don't wake her up. If there is somebody else, this is a knife. Bring it into her heart». Just when somebody told me, it was about a little bird. And the bird is called Cardillo. And the little bird carries messages of love. That's his job. And the man says to the bird to go to the sweetheart's window. And if she's asleep, don't wake her up. And if she's on the balcony, you may think she's a rose. Don't bother her. If she's with somebody else, here's a knife. Bring me her heart. Anche Edoardo ha messo i primi versi di questa canzone sulle labbra di Filomena Marturano in un momento suggestivo e commovente della commedia. Ascoltate, anzi guardate. Tu mi, sai che la canzone? Mi sto crescendo in un bello Cardillo e quanta cosa che la già amparata. Filomena, che significa o Cardillo? Che vuoi dire? O Cardillo sei tu. Filomena, non pazziare. Chiarisci, che significa o Cardillo sei tu? Che vuoi dire? E i figli sono figli. E' stata buona. Mi sto crescendo in un bello Cardillo e quanta cosa che la già amparata. So crescendo in un bello Cardillo e quanta cosa che la già amparata. Si la trova castace d'urmen per una fata che non la piglia non rumore e non faccio le penne e che ha detto la vista sceta si è affacciata a posta allo balcone per una rosa la visso piglia e che ha detto la cosa che la già amparata. su cortiella nascuna da cà picancile diritta l'ucone e lo sangu tu mai da puretà ma si pensa batte gian gian zitte zitte tu n'hai da zecca si afferra po de bocco la mano presta in piede tu ci hai da zumpà si te vas e ta ferra cianciosa tanne tu l'hai da dire a cussì lo padrone per te n'urvosa poveriello poche ha da murì la carezza te vas avviate chiude me tu si certe cara di si cutica gagnar ma me date dopo voglio davvero murì mi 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 mi